Amore mio? No, non ti ci vedo come sorellastra brutta. Togliti e cattiva. Quella parola dalla bocca, amore mio. Amore mio, cancellalo automaticamente. E non sono sorellastra, sono sorella. Sorella, sono... sorella della tua fidanzata. La mia fidanzata cambierà? No, no, non cambierà. Cosa credi? Che noi saremo amanti? C'è anche Ariel, non te lo dimenticare. Non me lo nominare. Come sarebbe? Non eri contento del nostro matrimonio? Ci avevi dato la tua benedizione, eri felice, lo trovavi divino, stupendo. No, non ero affatto felice, stavo fingendo. Non mi sposerò con Delfina, mi sposerò con te e che non si discuta più. Ma che ti credi, che puoi parlarmi come se fossi un'impiegata, una socia? Grosso errore. No, questa è la mia ultima parola e non cercare di convincermi, inutile. Ah no? Lo vedremo. Cos'è questo? Che cosa succede? Che cosa ci fai qui? Che ci faccio? Ho detto che avrei fatto di tutto per convincerti a sposarmi. No, no, apri subito quella porta. Hai ragione. No. Allora dammi la chiave che l'apro io. No, no. Dammi la chiave. No, no. Atata, no, atata, atata. No, dammi quella chiave, ho detto. Mi è sei caduto. Sei pazzo, Federico. Sì, sono pazzo. Pazzo d'amore per te, completamente pazzo. Però di te. Questo non è possibile, lasciami. Sì, è possibile, voglio sposarti, voglio vivere la mia vita con no, te. No, no, no. Sì, metti il tuo cuore in una ghiacciaia, questa storia è impossibile. Non voglio mettere il cuore in una ghiacciaia, è per questo che voglio rischiare per la nostra storia, non credimi. Non mi interessa, hai capito bene? Non mi interessa. No. Sorellina mia, sei lì? Sono Delfina. Sì, è il momento di dirgli la verità. Sì, sì, sì. Sei pazzo, no? No, sta no. Zitto. Lord, sei lì? Sì. Sì, sono qui, sì. Che cosa c'è, Delfina? Posso entrare? No. No, perché? Sei occupata? Sì. Sì, sì, sono occupata. Che succede? Che mi invento, che mi invento adesso? Sono con Ariel. Delfina, hai sentito? Sono con Ariel, per questo non posso aprirti. Va bene. Non ti preoccupare, io volevo... Mi sento un po' strana e... Federico è così distante, mi preoccupa e volevo parlarne, ma... Non ti preoccupare, lo faremo domani. Va bene, ne parliamo domani, dormi bene. Ti odio, falsa di una flor. Ti voglio bene, sorella. Perché non mi hai lasciato dire che c'ero anche io? Lo so già, perché vai via di qui. No, non me ne vado. Aia. No, non posso, ho buttato la chiave dalla finestra, ti ricordi? Ma allora esci dalla finestra. Non ci penso proprio, come faccio a uscire? Florenza, buttati ci sono almeno 5 metri. Non ti succederà niente, chiederò alle mie fatine di aiutarti. Non voglio andare via. Va bene, allora me ne vado io. No. Salti oppure no? Va bene, me ne vado. Allora, tieni. Che agilità. Mettiti a pensare a come farai a uscire domani. Per lavorare. Va, cercherò una scala, non so. È un problema mio come farò a scendere da qui. Nel frattempo vattene, forza. Dammi un bacio. No, stai lontano. Dammi un bacio, per favore. Federico, smettila. Soddisfa l'ultimo desiderio di un moribondo che sta per cadere e spaccarsi la testa. Te l'ho già detto, non succederà niente. Federico. Sognami. Oh, santo cielo. Quasi muoio. Tu sognami, amore. Me lo mangerei di baci quando dice così. Perché è così carino? Perché lo amo tanto? No! Oh! Ho dimenticato di parlare con le fatine!